Lentamente muore, diventa schiavo dell'abitudine, ripetendo ogni giorno gli stessi percorsi. Chi non cambia la marca, chi non rischia, chi cambia colore dei vestiti, chi non parla, chi non conosce, muore lentamente, chi evita una passione, chi preferisce il nero sul bianco e i puntini sulle vizie, piuttosto che un insieme di emozioni, proprio quelle che fanno brillare gli occhi, quelle che fanno di uno spadiglio un sorriso, quelle che fanno batteri il cuore davanti al terrore e ai sentimenti. Lentamente muore chi non capovolge il tavolo, chi è infelice sul lavoro, chi non rischia la certezza per l'incertezza, per inseguire un sogno, chi non si permette almeno una volta, una volta nella vita, di fuggire ai consigli sensati. Lentamente muore chi non viaggia, chi non legge, chi non ascolta musica, chi non trova grazia in sé stesso. muore lentamente chi distrugge l'amor proprio, chi non si lascia aiutare, muore lentamente, muore lentamente chi passa i giorni a lamentarsi della propria sfortuna o della pioggia incessante. Lentamente muore chi non fa domande sugli argomenti che non conosce, chi non risponde quando gli chiedono qualcosa che non conosce. evitiamo la morte a piccole dosi, ricordando sempre che essere vivo richiede uno sforzo di gran lunga maggiore del semplice respirare. grazie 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 grazie